Gianna Nannini Contro la tua terra mi ritroverai Furbini e tempeste io ti avancherò Un cuore a volte ai furbini Veraventissime Vera creatura sei sola al mondo Meravigliosa paura di averti accanto Occhi di sole mi tremano le parole Amo la vita E' ravigliosa Grazie Mi saluto, vi ringrazio e vi lascio Continuare con il pentagono Un ringraziamento ancora Al comune di Casamigio Naterme E a tutti voi Grazie E alla prossima Auguri per la pepana Ciao boni Ciao boni Qua un attimo Allora vi siete divertiti? Si Però Cristian non l'ho vista attivi Quanto vi è piaciuto Francesco Laura 10? Vediamo un po' con le mani 1, 2, 3 2, 3 2, 3 1, 2, 3 2, 3 1, 2, 3 2, 3 2, 3 3, 4 1, 2, 3 3, 4 2, 3 3, 2, 3 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.